Friedrich Dürrenmatt, giustizia. Qualche giorno dopo ricevette una lettera da Helen Keller. Mi pregava di andarla a trovare. Le condizioni del padre non permettevano che si assentasse. Telefonai. Il giorno seguente entrai nella proprietà di Keller. Fu come entrare in un manoscritto, come se il manoscritto mi commentasse. Quando mi avviai verso la villa, passando dal cancello del giardino, di far battute. La natura esalava ricchezza, la flora di ottobre non lesinava i suoi doni, gli alberi lungo la via maestosi, ancora nella loro veste estiva. Non si avvertiva il fondo. Siepi e arbusti potati d'arte, statue ricoperte di muschio, divinità nude e barbute con dei retani e polpacci giovanili. Stagni silenti, una coppia di pavoni sussiegosi, una quiete mortale trasognata. Soltanto qualche uccello si faceva sentire. La casa circondata da tralci di vite canadese, edera e rose, munita di timpani, grande e spaziosa. L'arredamento comodo ed elegante, mobili antichi, pezzi preziosi. Alle pareti impressionisti famosi. Più avanti il maestro olandese, una cameriera vecchissima, mi faceva da guida. Nello studio del dottor honoris causa Isaac Keller dovetti aspettare. La stanza era ampia, indorata dal sole. La porta battente era aperta e dava sul parco. Le due finestre ai lati della porta arrivavano quasi fino a terra. Parquet pregiato, un'enorme scrivania. Poltrone basse di penne. Alle pareti niente quadri, solo libri fino al soffitto. Esclusivamente opere di matematica e di scienze naturali. Una biblioteca notevole. In una vasta rientranza il biliardo con 4 palle sopra. Dalla porta aperta intraspingendosi sulla sedia a rotelle il vecchissimo dottor honoris causa Isaac Keller, più sottile, più fragile, più trasparente che mai, quasi un fantasma. Sembrava non accorgersi di me. Si spinse fino al biliardo. Con mia meraviglia scese dalla sedia a rotelle e cominciò a giocare. Da una porta sul fondo arrivò Helen, sportiva in blue jeans, camicia di seta, cardigan fatto a mano a riquadri rossi, gialli e blu. Si mise un dito sulla bocca. Capì, la seguì in una sala più grande. Di nuovo una porta battente aperta, ci sedemmo su una terrazza, sotto una tettoia. Forse quest'anno era l'ultima volta che mi sedevo fuori. Vecchie sedie di vimini, un tavolo di ferro con una lastra d'ardesia. Sul prato una falciatrice, i primi mucchi di foglie, tra questi i pavoni, mi disse che si stava occupando del giardino. Dietro nel parco un garzone vangava fischiando, dovevano eliminare i pavoni. I vicini reclamavano da 50 anni, ma a suo padre piacevano i pavoni. Soltanto per irritare i vicini, credeva. Li aveva sempre lasciati gridare. A dispetto della polizia e delle sue periodiche visite, il grido del pavone era il grido più orribile che ci fosse. Le case intorno si erano svalutate a causa dei pavoni, il prezzo del terreno era sceso, suo padre se lo era accaparato tutto, i vicini non avevano più osato a reclamare, mi versò del tè, suo padre era un mostro, forse disse lei. Aveva letto il manoscritto, di sfuggita rispose. Spot l'aveva amato, osservai, gli era stato difficile scriverne e anche lei un tempo l'aveva amato, il buon Spot disse. L'unica che avesse mai amato era Daphne, sulla quale aveva anche scritto le cose più vive, ma credeva di amare lei e Elena, tutto qui. Aveva creduto, la corresse, il buon Spot era morto da 2 settimane, nella valle degli Stussi. Il tè si era raffreddato, disse lei, e versò il contenuto della sua tazza fuori dalla terrazza, sul prato coperto di foglie gialle, ai piedi del garzone, che passava di corsa fischiando sfacciatamente.